madonna che cazzo vai ne bagassa ehi te coglione succa merdoso vabbè per ora ci sono bastate cose cioè mica ma seriamente la gente si mette ad ascoltare musica mentre gioca pezzi di merda tardati del cazzo cioè questi sono veramente di coglioni eh ma dove puttana la mia squadra dove cazzo è grazie per avermi lasciato solo siete degli amori uh non vedo l'ora di venire a salvare guarda guardali eh guardali che bella fine che fanno ho un brutto presentimento rimarrò da solo a fare questa partita ecco una manca l'altro no uno si è già disconnesso ho già capito l'andazzo l'altro si è preso uno scudo faccio la telecronaca cazzo parca tra la la sto strozza due Dove vuoi andare? Porca di una troia Mi chiedono molizie di riserva io Non so se ho l'amico con la Eccolo, eccolo Coglione Devo mirare anche io Inficcatevi Ok, continuiamo a cercare di arrivare Almeno terzi Perché tanto ogni volta che gioco E sto da solo Vabbè, una volta Uno o più volte è successo che vi dicessi Ma è tutta questione di Se arrivarete soli Perché la vostra squadra è tutta morta E o Si è disconnessa L'unico modo per vincere O avvicinarsi alla vittoria Non è evitare lo scontro E aspettare il momento adatto per colpire Evitando lo scontro Minchie Oddio, mi sono riunito col mio topolone Non so che cazzo sia Zippo Tran Dai Se ce la giochiamo bene Arriviamo vincienti Madonna Lì c'è gente secondo me Minchia se c'è gente Guarda No, però non segna nessuno Mi dispiace Mi dispiace Mi ha levato lo scudo almeno Ma cazzo fai Ti ho anche difeso Idiotto Toh Cardoso Toh Pugnone Non andare lì amico Che c'è una mezza sega Che puttana Bel minino Uhuh Aspetta un attimo Ok, uno è andato Eh, quello ce l'ha viola Sparegli Che cazzo è a terra praticamente Eh, succa Cardoso Sei squadre rimaste Quelli sicuri Ne pioggiano Lo dico io Ah Che era quello Madonna Paro tua zia Scendi Eh, ecco qua E lo sopevo Sprevo che sarebbe finita così Amico, muoviti Vieni qua Dai, dai Dai che ce la facciamo Vedrai i tuoi figli Crescere Dai Guarda Guarda, mi sa che c'è Sto Guarda Vicchia Eh, mi dispiace Ti devo abbandonare Mi dispiace Zbotrat Ti devo abbandonare Mi dispiace Arriverò secondo E dedicherò la vittoria a te No No Atterriamo qua Mi dobbiamo staccare da loro Ecco qua Figlio di una merda Eh, bravo Baccatroy Quanto mi schioppa Poi tu sono armi di merda Così, cazzo Madonna Che cazzo vai Cristo Uff Mi è andata bene Eh, guarda i miei amici Invece Una terra Questo qua Per che cazzo Si stava arrampicando Che coglione Che cazzo Ce l'aveva eccellente Parcadroy Che volte dimentico La potenza Della wingman Tendo sempre a snobbarla io Che potentina La wingman Cazzo Forse dovrei iniziare A padroneggiarla bene E mettere tutti gli accessori Però Merda C'è un blowdown qua C'è un blowdown Meglio evitare lo scontro Se è possibile Perché Così armato Non me la sento proprio Di provarci Porca troia Salire là sopra Sarebbe un bel jackpot I primi fra tutti I primi fra tutti Oh Puttante Che cazzo è andato È morto qui Aspetta un ottimo Cazzo mi sembra un'arma bellina Qualcosa di succulento Come si rima le prendo Ecco Così li si sa già ragionare Porca C'è la locca Un'arma però Uh Non c'è di niente No Il triple tech Ciao amico Avrei dovuto segnalargli Che c'era Lo scudo celeste Però vabbè Che poi mi piace L'avvocato All'inizio l'ho provato Ho detto È una merda Però Eh Eh Provando un altro pochettino Ho vinto qualche partitina Eh Le hanno prese Forse però posso aggirare Aggirare tutti Porca troia Porca troia Uh Fortuna che l'ho alleato Mi sa di bombardamento Eh Ho capito Non mi fa correre Ok Ci è andata bene Oh merda Amica L'avevo sentito Qualcuno al correo Uh No Le dobbiamoci da qui Gronetti Dai Ciccino Patatino Wow Sorpresa Coglionazzo Ma cos'è che sono accorto io Eh madonna Tutto Quindi sì Dammi Non mi rompe il coglione Dammi tutto Più o meno Minchia C'ho queste cazzo di munizioni Non me ne faccio nulla No Nemmeno Mi sono rompendo la pistola Ehm Qua Oh ma che siamo seri Minchia lo scudo Cioè lo scudo A safe Sono rimasti nove squadre Merdo Credo sia solo Però Aspetta che ho sentito Comune Grande Finalmente Che cazzo Maldotto Amore Non fare così Merda C'è un blowdown però Agra mi prenda parca puttana a raggiungere gli amici ma c'era una stronza che era andata da questa parte ho paura quindi attivo la modalità cacciatore super predatore eccetera eccetera però posso prenderlo da lato destro cazzo sono merda ca puttana oddio ma quanto poco oddio chiamate la vita uno sputo mica non avevo un casco un casco un cazzo non un casco anche un casco oh grande accessori per questa cagattina non dico che ne sono più caricatori ah stabilizzatore caricatore ok siamo ready ready per l'avoc eh c'è anche la cosa del colpo singolo per l'avoc non mi piace in modo il colpo singolo per l'avoc l'ho provato non fai tanti danny riprendono da questo lato si vengono qua oddio oh mio lord è il cazzo i due per è una cosa di cui mi pentirò vedrete però intendo farlo aveva ragione allora perché uno aveva detto eh ce n'è uno qua e io avevo detto ma no e invece c'era dopo lì dove siete? che l'hanno segnato lì gli hanno anche sparato però sai in quanti sono siamo ottimati tre squadre eh grande vattene dal sole è il giusto momento per separarsi dopo tutto cosa? un tizio ha sussurrato qualcosa mi ha fatto sentire sporco voglio denunciarlo al movimento me too una molestia ma seriamente dove cazzo sono? ma è una persona quella? porca troia sei una persona si è spostato però ha sudito un po' troppi colpi è grande perché sguota ci arrivava anche la termita con la distanza eccolo oh adesso siamo oh questa non possiamo vincere eh anzi è come se fosse vinta io ho fatto il mio lavoro vorrei dire eh però c'è stato del mio c'è da solo è rimasto l'unico proprio della sua squadra della sua stirpe ma forse no e non lo vedo da qua ok ho capo dov'è l'altro eh minchia il colmo serve tipo crepiamo così la madonna però eh tostino sto stronzo non vuole morire eh madonna minchia quanto c'è più impiegato per uno era tosto anzi erano due madonna quanto era tosto non voleva morire si è aggrappato proprio alla vita parca puttana vinta un po' a tavolino questa però ho fatto più kill di tutti proprio succate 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 e succate bene guardate che che spettacolo dobbiamo arrivare a livello 100 però 100 dobbiamo dobbiamo